Buro, raccontaci un po', com'è st'America? E com'è? È immensa, smisurata, vasta. Se volemo anche tentacolare è un po' caotica. Ma vuoi mettere l'aria inguinata e sossa di Los Angeles, o sto venticello di Frosinone? E poi senti, giù va, saremo buro burini. Ma beata l'ignoranza, si sta bene di mente, di cuore e di panza.